Fabio, poi da qua, ti si apre il sentiero. Cioè, ascoltando, hai sempre questi posti così, sempre particolari. Per esempio il Civerum, il resto del Rio, lo va a sua vaccinare. Dopo che il giorno ti ha dato, mettere le cose mani, non mettere. Adesso il colte rosso che sì, là? Sì, il sasso, sì, il colte rosso. Io vado avanti, sono qui. Fabio. Quattro volte sono avuti che era qui. Io devo morire. Un po' di apprezzati, eh. Guarda io come vengo. Ho portato, non è arrivato. Quest'anno questa celebrazione assume un significato particolare, visto che è uno degli eventi centrali per ricordare la fondazione nel 1919 dell'Associazione Nazionale Alpini. Vi ringrazio della vostra presenza, vi vedo estremamente numerosi, per cui prego i gagliardetti Vessili a prima riga di fare un passo indietro, cerchiamo di allargarci un po', forza! Un passo indietro! Adesso sul campo sportivo qua. Bene! Pa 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 pa
siamo venuti per ricordarlo è proprio questo. Cercate di volervi bene, amatevi, e allora non ci saranno più divisioni, guerre, contrasti. Cercate di essere sempre più solidali. E allora, cari alpini, 90 anni si fa presto dire, ma 90 anni non siamo vecchi, perché anche un giovane può essere vecchio di mentalità, ma può essere, e così pure un anziano può essere anziano per l'età, ma giovane nello spirito. E la nostra sezione è sempre giovane, deve essere sempre giovane, perché ha dalla sua parte questa forza, questo amore, questa solidarietà. E noi dobbiamo più che mai ai nostri giovani trasmetterla questa gioia, questa convinzione, questo nostro essere alpini solidali che incarnano l'amore, la fratellanza. Sulle nude rocce, sui perenni ghiacciai, su ogni balza delle Alpi, ove la provvidenza ci ha posto a baluardo fedele delle nostre contrade, noi, purificati dal dovere pericolosamente compiuto, eleviamo l'animo a te, o Signore, che proteggi le nostre mamme, le nostre spose, i nostri figli e fratelli lontani, e ci aiuti ad essere degni delle glorie dei nostri avi. Dio onnipotente, che governi tutti gli elementi, salva noi, armati come siamo, di fede e di amore. Salvaci dal gelo implacabile, dai vortici della tormenta, dall'impeto della valanga. Fa che il nostro piede posi sicuro sulle creste vertiginose, sulle diritte pareti, oltre i crepacci insidiosi. Rendi forti le nostre armi contro chiunque minacci la nostra patria, la nostra bandiera, la nostra millenaria civiltà cristiana. E tu, Madre di Dio, candida più della neve, tu che hai conosciuto e raccolto ogni sofferenza ed ogni sacrificio di tutti gli alpini caduti, tu che conosci e raccogli ogni anelito ed ogni speranza di tutti gli alpini vivi ed in armi, tu benedici e sorridi ai nostri battaglioni e ai nostri gruppi. Così sia. Tutti! Attenti! Onore ai caduti!
Paolo! Paolo, Azzolacco! Paolo!